Salve a tutti. E allora ritorniamo con il 595 Abarth per fare un controllo e andiamo a vedere i due sistemi di poter mettere in fase l'Abracam. Come dire, l'altra volta l'ho detto, prima di tutto dobbiamo conoscere il profilo per andare anche a studiare un po' il carico molle che dobbiamo fare. Qualcuno me lo ha chiesto e quindi poi lo vado a dire. Dedicheremo una parte del video ad avere quanto assorbe in termini di cavalli un sistema con un carico di molla più, diciamo, più carico o minore in base a quello che andiamo a montare come sistema di valvole, pesatura di valvole e bicchiere. Però per adesso andiamoci a tenere a fare soltanto la messa in fase. Come abbiamo due tipi di messa in fase per il tipo di albero a camme che andiamo a montare. Intanto vado a dire che per montare la messa in fase bene, al limite è difficile che vada a cadere in questa posizione. Vedete, questi sono i segni originali per la messa in fase con le gambe originali. Ma in questo caso, anche se potremmo avere un calettamento uguale all'originale, ma in base alla lavorazione variano sempre, quindi è meglio partire con, andiamo a fare qui un isolamento del gruppo distribuzione proprio per avere margine di gioco per la messa in fase. Quindi poi possiamo spostare di un dente, ma poi dobbiamo sempre avere il controllo della messa in fase. Questo lo andiamo a vedere poi come fare. Intanto per montare questo, quindi arrivare a un certo tipo di rapporto di compressione, dobbiamo per forza andare a montare le asticine, le cannotte a molla, proprio perché lo spazio su quelle fisse non lo possiamo montare più, visto che lo spazio ci viene un po' a stringere, quindi dobbiamo abbassare l'altezza delle cannotte. Questo è regolabile e possiamo montare l'altezza tra il monoblocco e la testata, quindi andare a compensare questo spazio meglio. In questo caso vado a fare prima un montaggio per vedere un falso montaggio un po' di tutto. Andiamo a trovare poi il punto morto per poter mettere il diagramma a zero. In questo caso poi questo albero che andiamo a leggere, che già è stato fatto, vediamo dal profilo che andiamo a vedere, è un 110 gradi, quindi un abracam simmetrico sia di aspirazione che di scarico. Non abbiamo termini di rampe asimmetriche come apertura o chiusura nel profilo. In questo caso, conoscendo un po' l'alzata e tutto, come dire, il profilo, andiamo a calcolare le accelerazioni che abbiamo sul sistema pacco molle, valvole e bicchiere. Per adesso questo è quello che andiamo a mettere in fase. Difatti, dopo la rotazione dei primi giri del motore, un po' l'assestamento che si viene a creare, un po' si consumano questi denti e la catena, andiamo ad avere un ritardo di fase. Quindi io consiglio sempre, se dobbiamo mettere in fase un 110 gradi allo scarico, in questo caso, e all'aspirazione, andiamo a mettere qualche grado più anticipato. Sì, in questo caso se andiamo a anticipare l'aspirazione lo portiamo a 109 gradi, lo scarico anticipato diventerà a 111 gradi e quindi dobbiamo andare poi a fare questo controllo. Quindi facciamo tutto il montaggio per vedere un po' altezza dei pistoni e quant'altro, e faremo i due sistemi di messa in fase, quello diretto sopra il bicchiere e quello tra classe con il bilanciere, con l'asticina, e quindi sopra le valvole andiamo a mettere il bilanciere. Quindi conoscendo questo rapporto del bilanciere andiamo a fare la fasatura giusta. Ma al di là di questo non ci interessa, quindi lo andiamo a fare direttamente sia con il bicchiere sia con il bilanciere. Ce ne andiamo alla massima alzata per non avere mai sbagli, visto che andiamo ad avere il profilo di lettura bello preciso e sappiamo pure a punto morto quando va ad aprire sia l'aspirazione che lo scarico.
E allora, per prima cosa andiamo a posizionare il diagramma con lo 0, con il punto morto preciso del pistone. Come fare? In questo caso potete montare anche un solo cilindro con un pistone, mettete soltanto il segmento superiore per non avere giochi del pistone, volendo. E questo è uno dei sistemi col comparatore che ora vi faccio vedere, altrimenti si potrebbe montare una piastra sopra e posizionare al centro, che so, una rondella, un dado, per fare il trovamento del punto morto sia girando prima il diagramma da una parte, poi ritornando indietro e facendo la divisione dei due punti che andiamo a trovare, come andiamo a fare in questo caso. Io già l'ho posizionato sullo 0, quindi se mi vado a posizionare giusto lo andiamo a vedere. E allora cosa andiamo a fare? Vedete che il punto più alto del comparatore siamo a 0,25, 0,26, però lo 0 lo abbiamo qua, perché l'ho messo leggermente meno lo 0, proprio perché cosa facciamo? Ritorniamo indietro, antiorario, andiamo a riprendere il gioco sulla biella e sul banco, quello che sia, e andiamo a girare in senso di rotazione. Quando ci avviciniamo sullo 0 ci andiamo a fermare, come in questo caso. Non sono anche preciso perché con una mano mi viene male. Ci andiamo a posizionare sullo 0 e prendiamo il riferimento. In questo caso sono 6 gradi prima. Vedete? Ora che cosa facciamo? Ritorniamo indietro, o anzi superiamo lo 0, lo andiamo a riprendere il gioco della biella e facciamo il giro al contrario. Quando ci andiamo a posizionare di nuovo sullo 0, vediamo di camminare piano piano. Ok, mi viene un po' difficile perché non posso riprendere con qualcosa più, con una chiave, con una leva più lunga. Già. Comunque, ci andiamo a posizionare sullo 0 e vediamo che anche qua abbiamo 6 gradi prima del punto morto. Quindi la differenza 6 e 6, il centro l'abbiamo a 0. Quindi dobbiamo trovare lo stesso valore sia da una parte che dall'altra parte, altrimenti dobbiamo spostare il diagramma, o in questo caso in posizione del punto 0. Una volta che l'abbiamo individuato, se andiamo a ritornare indietro e posizioniamo sullo 0, in questo caso andiamo a trovare i 26 centesimi in più che abbiamo messo, 25. Ok? Quindi questo è il punto morto esatto che dobbiamo avere come riferimento. Io l'ho messo qua davanti in questo caso, potremmo andarlo a mettere sul lato del volano, anche per averlo direttamente io come visuale, e andiamo a vedere come posizionare la prima lettura del diagramma. Poi ce ne sarà un'altra con il bilanciere. E allora ci andiamo a posizionare con il comparatore sopra il secondo, quindi sopra l'aspirazione. Andiamo a mettere i due bicchieri, uno sotto e uno sopra capovolto, così possiamo appoggiare il comparatore. E una volta posizionato sopra, visto che non abbiamo il rapporto del bilanciere, andiamo a fare una lettura diretta della massima alzata dell'albero a cam. E allora facciamo in questo modo: giriamo in senso di rotazione così da far uscire l'apertura della valvola di aspirazione, e quindi quando arriviamo alla massima alzata, che in questo caso vediamo la andiamo a trovare dopo il 35, perché mi sono messo il comparatore sullo 0 prima, proprio per evitare il prolungamento del bocciolo e avere una falsa lettura. Quindi che cosa facciamo? Ritorniamo indietro con il diagramma, lo andiamo a girare, quindi mettendo in tiro il motore con la catena ci andiamo a posizionare sullo 0. Una volta che ci posizioniamo sullo 0, prendiamo qui il riferimento.
In questo caso siamo, dopo il punto morto superiore, siamo a 10 gradi, siamo a 78 gradi. Andiamo a scrivere 78 gradi. In questo caso io già ho preso il riferimento. Ora dobbiamo andare a trovare l'altro punto. Quindi che cosa facciamo? Continuiamo in senso orario a girare l'albero motore. Quando arriviamo nel punto della massima alzata, il comparatore inizia a scendere, come ho detto sempre. Quando ci si avviciniamo allo zero, ci andiamo a fermare. Ok, in questo caso andiamo a togliere il prolungamento che abbiamo sul bocciolo e possiamo sbagliare di qualche grado. In questo caso no. E allora poi ci andiamo a posizionare sul diagramma e vediamo che abbiamo una lettura di 100, 110, 120, 130, 131. Vedete? Quindi secondo come lo vado a posizionare, 131, 131 e mezzo. Facciamo il riferimento 131. E allora facendo 131 abbiamo la somma di tutte e due, le andiamo a sommare, facciamo 209, lo dividiamo per 2 e andiamo a trovare per adesso che siamo a 104, 5 gradi. Come abbiamo detto lo dobbiamo fare 110, ma poi lo anticipiamo qualche grado, lo portiamo a 109. In questo caso siamo troppo anticipati, dobbiamo ritardare l'albero a camme. In questo caso l'albero a camme deve andare indietro. Quindi ora che cosa vado a fare? Allento leggermente i bulloni e porto l'albero a camme leggermente indietro. E allora ho ritardato un po' l'albero a camme all'indietro, come avevo detto. Se andiamo un po' a vedere, qua siamo sempre nella massima alzata che dobbiamo arrivare, ma andiamo a rilevare la lettura, quindi ritorniamo indietro, ci andiamo a soffermare sullo 0. Ok, quindi siamo sullo 0, andiamo a fare la lettura e in questo caso andiamo a leggere 82,5. Quindi dobbiamo vedere quello di sotto, non confondere con quello di sopra che poi è nell'altro giro. Allora 82,5. Andiamo a scrivere 82,5 gradi. Andiamo sull'altro punto che dobbiamo salire. Perché salire? Perché se io mi fermo qui sul bocciolo dove arrivo, vedete che la lancetta si è fermata, ma io continuo a girare e la lancetta non si muove. Inizia a muoversi poi nella fase di discesa, ma io ho già oltrepassato il punto, quindi per questo dico che il bocciolo a volte è molto più prolungato. Per evitare errori, fare questa lettura è essenziale. Quindi andiamo di nuovo sullo 0 piano piano, ci andiamo a fermare come in questo caso, andiamo a fare la lettura e sono 135 e 5, quindi se mi vado a mettere in direzione giusta sono 135 e 5. Li andiamo a sommare, 135 e 5. In questo caso andiamo ad avere 0, 5, 2, 7, 1 diventa 8, 8 e 3, 11 e questo qua diventa 2. Lo andiamo a dividere per 2 e andiamo a trovare 109 gradi. Ok? Quindi il 2 diventa 1 e 0 per 18 diventa 9, quindi 109 gradi. In questo caso, visto che andiamo ad anticipare di un grado, lo lasciamo così. Ora i 109 gradi che andiamo a trovare sull'aspirazione, facendolo come riferimento, ora andando a cambiare sullo scarico, andiamo a trovare invece 111 gradi. Vediamo di fare questo tipo di cambiamento. Un attimo solo che devo piazzare il comparatore dall'altro lato. E allora facciamo lo scarico adesso. Come ripeto, per l'aspirazione abbiamo fatto che abbiamo girato in senso orario perché andava ad aprire poi l'aspirazione. In questo caso, visto che dobbiamo fare lo scarico, che ci siamo posizionati già sullo scarico, andiamo indietro con l'albero motore da superare la massima alzata. Quindi che cosa facciamo? Riprendiamo la corsa dell'albero motore per metterlo, annullare i giochi che ci sono in movimento
e andiamo a fermarci come abbiamo fatto prima nell'aspirazione, ci andiamo a fermare sullo 0. Ok, quindi ci andiamo a fermare sullo 0, andiamo a prendere questa volta il riferimento al contrario, quindi questa volta da 0 andiamo a prendere i valori da sopra perché sono nella scala a scendere, e quindi partiamo da 138 gradi, andiamo a scrivere 138, il punto più alto, poi continuiamo a girare, andiamo a superare il punto di massima alzata che lo andiamo a trovare in questo caso come nell'aspirazione. Quando inizia a riscendere ci andiamo a rifermarci sullo 0. Ok, in questo caso, e andiamo a trovare 83,5 gradi, sarà 83,5, sarà 84, sarà 0,25 gradi di spostamento, è pochissimo questo. In questo caso andiamo a scrivere 83,5, andando a sommare andiamo 221,5. Facendo la nostra divisione per trovare la metà andiamo ad avere 110,75. Quindi, come vi ripeto, lì abbiamo trovato 109. Qua nell'anticipo andiamo ad avere 0,75 anticipato pure sullo scarico, anche se c'è qualche differenza possibilmente sul bocciolo, comunque già ci siamo come messa in fase. Poi ripeto, possiamo oscillare da 1 grado a 1,5 gradi di anticipo, volendo, però poi lo andiamo a trovare dopo un po' di tempo la fase giusta che si va a consumare la catena. Però in questo caso è giusto che sia messo in fase così. Quindi se lo andiamo a posizionare, qua siamo nella fase di bilancio. E questa è la prima fase del diagramma, come metterlo in fase direttamente sul bicchiere. Però parliamo di una gamma che sia uguale sia 109 gradi come nell'aspirazione e 109 sullo scarico. Ci sono delle gamme che sono invece diverse, come possiamo avere 109 e 112 sull'aspirazione, oppure 108 e 110, quindi vanno un po' a variare. In questo caso era uguale, quindi andiamo ad avere lo stesso spostamento nelle due fasi, anche se l'abbiamo messo 1 grado in anticipo. Quindi ora che cosa andiamo a fare? Montiamo la testata con i bilancieri e andiamo a trovare con lo stesso sistema, e poi soltanto che invece di essere diretto qui sul bocciolo andiamo ad avere il rapporto del bilanciere, ma useremo lo stesso sistema.